L'orezzo non è nato bravo, l'ho allenato, l'ho preparato, l'ho protetto ogni giorno Della sua e della mia vita, ricordate Ti sei albanese? Eh, io sono mezzo albanese, c'è la mia madre che è albanese Ma albanese di me ne... amici, no? Sì Che avete da spartire? Che avete? Niente Non sono abbastanza per tuo figlio Vuoi venire che rimane a lavorare? Te lo sapete Il corpo umano è una macchina perfetta Lo so che se ti guardo allo specchio non c'è mire di mai così Tu a me non mi devi Stai chiuso, vedi che ti fai male? Ma sempre questo cazzo che sta chiuso? Ma quando attacco? Come impari a difenderti, Lore? Grazie, tu hai matato la box? No Domani ricominci Non mangiare stasera, eh?